Fox on the Run con la scimmia, ecco. Quindi sei mesi prima di Sanremo, cioè avete fatto un'esibizione, selezione dove c'era la scimmia, il 2 agosto Fox on the Run c'è il video originale con la scimmia, esatto. E sei mesi dopo a Sanremo l'idea è stata presa dal vincitore e gli ho anche scritto sotto il suo sito, quindi siamo stati i primi, originali. Siamo stati i primi. Ora addirittura un merito. Ora addirittura proprio per. Ora abbiamo migliorato. Ci sta proprio la volpe. Ecco. Ora ci abbiamo proprio questo incrocio tra un lupo e una volpe veramente fantastico. Ci siamo divertiti. Sì, ho detto volpe, ma è un lupo. È un incrocio. Ma poi perché si portò non la volpe ma la scimmia? La scimmia. Perché pochi giorni prima era andato in una nota pediceria qua a Firenze, in laboratorio per lavoro, e vidi sopra
una pelliccia tutta rossa, non l'avevo mai vista. Ho detto io, ma che cos'è quella? Una volpe? Mi ha detto il pellicciaio, una volpe. Ho detto, se era una volpe non era lì, perché le volpi sono furbe, no? E quindi da lì mi è venuta l'idea, facciamo questa canzone insieme, forse andrà noi, portando una scimmia al posto della volpe. Poi perché la scimmia? Perché la volpe, poi che cosa che te non capisti la tua volta? Non capisco nemmeno io. No, però... Perché la volpe la comprano, l'ammazzano e ci fanno le pellicce. Ecco. Allora si portò la scimmia. Bravo, ecco come è nata la storia della scimmia. Messaggio animalista, insomma. Ora, ho capito fino a dopo 9 mesi ha capito anche io. Non male questo. Parliamo di un nome che ti becca. E Alessandro, ma ti rendi conto, è a Castello. È vero. È a Castello. C'è una bella scusa di vino. Vogliamo dire il nome prima che muoia del canto. Andrea Andrea volta, dai, facci vedere, dai. No. Si vergogna perché ha detto la moglie non fa faccio vedere a casa. No, senza volto. C'è da capirlo. Ecco, voglio dire, grazie Andrea, chiunque tu sia. Grazie. Ale, forse ti meriterebbe anche a te una cosa del genere. Grazie Mario, c'è sempre un mito. Grazie a Mario. Grande Mario Santini, viva! Grazie a tutti. Amici Mario, grande, grandissimo. Allora.